Sono andato a guardare i nomi celtici, i nomi greci, i nomi romani Ho fatto passare tutti Da femmine ce ne sono un bordello Poi anche in vent'arte Aiaiaia Aiaiaia Mi funge proprio lì Come una punturina E adesso con la luce è anche bello I bianni Basta non ho sentito di cosa Roba chimica Dove Magari va giù la Siad Ah no Dici di no La struttura che hai intorno Non ho fatto presto presto Non ho fatto centenzi più ad anni Non ho fatto un posto buono No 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 No